Siedi? Perché? Siamo americane e ho pensato che dovremmo essere amiche Pure Carol e Sandy sono americane, no? Forse verrà il loro turno un giorno di questi Non ti basta più Teresa? Teresa è diventata troppo sicura della nostra amicizia E' supposto che lo diventassi pure io, eh? Il trattamento sarebbe uguale Allora, cocca, me ne strafotto della tua amicizia Ti renderei meno penoso il soggiorno qui? Va all'inferno Penso che tu ci andrai prima di me